Piero Vivangiari, col dito in terra. Le unghie crescono per additare qualcosa, al di là dell'indice e di qualsiasi indicazione. Se le unghie seguitano a crescere anche ai morti, le unghie crescono per grattare la notte dal giorno, ma anche per non lasciare nulla di intentato sulla preda, se il giorno se n'è andato con la sua spoglia e la morte ti ha alato, sorridente come l'angelo dal lungo passo, ma sempre un po' indietro rispetto a Tobia. Quale via più di questa impera col suo senso tra i morti, se il sorriso è rimasto tra i primi, il nostro o quale, e i roghi sprizzano sangue a primavera. Forse una traccia è rimasta di quel Dio che ha scritto in terra dinanzi all'adultera da non lapidare, forse la pietra da non raccattare porta quella scritta che nessuno ha letto, ma nessuno anche ha raccattato quel sasso, l'ha scagliato. A fianco di quella scrittura, quale scrittura è da porsi? I polsi, quale stanchezza della traccia sentono come energia? Oh mia diletta, la terra che tu calpesti è incancellabile, ma perché nessuno si pone a leggere sulla pietra del silenzio irraccattabile, se non con un bacio che ancora prolunga quel silenzio che più non pesa? Le lacrime che ti tolsi dal cavo degli occhi sono pietre trasparenti, o forse parole impronunciate per aiutare quel Dio che ha scritto e riscritto verso il suo ultimo non senso.